Alle rime non bado, è raro scorgere alberi uguali l'uno accanto all'altro. Col dovuto rispetto, Don Fernando, in questo solitario andirivieni che ha nome vita, ma ghiaccia il pensiero di restare solo, orridamente solo, in mezzo a creature sole, alberi soli, in una solitudine stellare su questa terra, stella umana e sola. Diventa gioco anche la solitudine, dal nascere al morire, dalla prima ombra che, nulla in sé, si insinua sola sopra ogni cosa e si fa poi valere con il nome ed il monito di notte. Io cerco compagnia per sopravvivere, o almeno per durare fino al giorno a me assegnato da qualcuno ignoto, di cui avverto a volte la presenza in me, proprio per questo mio bisogno di sentire, a me intorno, un suono uguale alla mia voce, al di là del mio silenzio estremo, un simile tacere d'astri e natura in vincolo fraterno. È opulenza di musica e luce che dà recessi di radici e linfe, con pretesto di rima, mi costringe a ricercare rivoli ed accordi, onde, a lietarmi pareti senza eco e senza volto che mi rassomigli.